Non è possibile Ma di che cosa? Dai, ma questo è un salvo Dai, non sei Dai, no, me la metto Ma ancora lo scende qualcuno? Oh, spesso, è una macchina Un meccanico Ma ci sono i fuocchi Ma stia! Sto scherzo della macchina La capota tra voi Dai, la capota tra voi Oh, no, senti come si offro Per me è un sarduffo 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 La scappaterra Si spianta Sto filmando tutto Dai, ragazzi, mamma mia che ero bello E' un sarduffo E' un sarduffo Certo, certo, certo Stavo qualche cosa Anico, sto sentendo un pallone Si è tutto, è tutto apparentemente Allora, vedi, spesso di sotto, lo scuro Ma sai, sai un gancetto a qualcuno Gancetto E cosa fai? Qua si capito, bisogna il tallo Bisogna il tallo Sì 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 Ma non va con la birra Ma non è che è il silencio strato Che cazzo è il sarduffo Per me è finito In dove ci starai? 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 Sì Purtroppo Purtroppo Se non ci starai In dove ci starai? Sì E io Perchè Perchè la parte dell'arco Ci starai? Bene Grazie